tantissimo questo applauso. Intanto il nostro balletto può portare il microfono alla ragazza. Facciamo un applauso al balletto. Bellissimo il nostro balletto. Il nostro balletto Matteo! Lo trovate giù di sotto dopo quando iniziamo la serata, ok? Quello sicuramente, ormai è una pianta stabile qua. Si è messi male, si è messi male, sì. Allora, come posso dire, è sempre molto difficile trovare il tempo. La prossima volta prometto che riuscirò a trovare il tempo di ballare una coreografia anche esclusivamente con il mio ballerino Sergio. Che guardava me naturalmente. Però è sempre per me un onore ballare con i miei ragazzi. Io conosco persone che sdegnano il fatto di ballare con i propri allievi. Io posso dire semplicemente che è un onore, perché sono i miei ragazzi. Si sono abbassati con la testa quelli che avevano più di 50 anni, che hanno fatto così, i miei ragazzi. E adesso andiamo a conoscerli, Certo. Giuseppe. Scilla. Corrado. Laura. Michele. Ha saltato Sergio, dove sei stato? Lieta. Nino? Ina. Claudia. Manuela. Laura. Andrea. Angela. Graziano. L'ho saltato di proposito perché è anche grazie a lui che io riesco a continuare, oltre a tutti quelli che collaborano con me, la mia famiglia in prima persona, sono sempre qui nelle prime righe della guerra, perché diciamo che è una guerra veramente piacevole, perché comunque avere queste soddisfazioni per me è tanto, è veramente tanto. Tra alti e bassi della scuola io ho la fortuna di avere intorno a me persone d'oro e una di queste è anche Sergio Camini. Sergio! Scusate, applaudite pure che tanto lui non vi vede ma almeno vi sente perché non ha gli occhiali, grazie. È vero, questo è vero. Una cosa però abbiamo tralasciato di presentare una persona che è la persona che ha dato vita ai tempi che furono questa scuola, che sta tenendo in piedi questa scuola, che è questa scuola, signori, la maestra Patrizia Tresa.